Oh cari! Ultimo pezzo con colpito l'ampagno Torelli! Non do! No, Torelli! No! E li vedete a un mese? No, non mi sa Questa si chiama The Goodest in the Dark In inglese, l'entore del buono e il cattivo Ed è dedicato ai momenti di confusione In cui ti trovi tra i buoni Ma ti senti cattivo E al contrario ti trovi tra i cattivi E ti senti il buono Così Profondo Fantissimo C'è chi no? C'è chi no? In inglese, in inglese, in inglese, in inglese e haute i cattivi Grazie. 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 Alla prossima. Ciao. Buona Pasqua. Buona Pasqua. Ok.